Vasselli, concerto in poesia. Continua con altre 2 poesie. No, peggio di questo. 3 amici tipo noi tre. La Marta, la Mavi e la Ghizzia. Prego un po' di attenzione, grazie. Andrò a leggere 3 poesie allora. Ciò che non conosci. Silenzio! No? Ok, ma scusa. Allora, è questa brezza di settembre a muoversi nelle foglie, a dirmi sei vivo. Ciò che non conosci è quando l'ombra si allunga e il sole scende dietro le micome fluenti. Non conosci l'essenza dell'albero che tu osservi, vedi solo del legno, una corteccia ruvida, foglie attaccate da parassiti o foglie meravigliose estendersi nel vuoto. Se fossi plastica non sarei così, e forse tu credi lo sia un pezzo di legno inerte, un fusto di polimeri artificiali che sostiene del fogliame attaccato per caso. Chi non conosce gli alberi non conosce se stesso e di conseguenza non può nutrirli. Ciò che non conosci è la tua ignoranza. Credere che 1 metro quadro di verde sia bello anche se finto, il finto delle cose e il riciclo dell'esistenza. Finiremo tutti in una discarica abusiva. Mente, corpo, cervello e senza riciclaggio. Ciò che non conosci non serve evitarlo, serve capirlo. Se sai che un albero è vivo, se sai che un albero è vita, forse lo salverai. Croce di carne. Il liquido e il fogliame si scioglie con la pioggia, di verde stinge. Terra, muri, persone, lacrime di linfa, nella terra cimitero, ossa di legno. Teschi di foglie secche al mio capezzale. Uomo, ti inginocchierai e porterai la mia croce. E porterai la mia croce di carne. Sorrisi gotici. Mi attendeva un arcobaleno, l'ho perso, era di vetro sottile, una bolla di Murano, era l'immaginazione del tempo. Sorrisi gotici a mestre, scuote il mio fusto, svegliami. Io, albero senza nome, assente da tempo, nella mia Auschwitz, condannata a morte, voglio tornare a vivere. Grazie. Continua ora il concerto con Do Blues. Vai! Ciao Mauri. Ciao Mauri. Autopiani qua, il mostro che vogliono mettere qui esattamente dove stiamo in questo momento. Per cui qualcosa sta succedendo lo stesso. Gli abbiamo messo un sacco di bastoni fra le ruote, hanno dovuto prendere un pezzo di Parco Ponci e farlo tornare al giardino per compensare. Volevano fare delle piscine di cemento lì dietro dove c'è adesso la palestra della De Amicis. Volevano buttare giù la palestra e farci 2 piscine di cemento, incredibile, e gliel'abbiamo fatto togliere, devono mettere degli alberi, però non è finita. Avete visto ieri, oggi sul giornale, che il progetto di Piazza Barche, che era una spianata di cemento, siccome gli abbiamo rotto le scatole, adesso non tagliano più neanche un albero, anzi ne aggiungono. Diciamo che questa battaglia qui di questo parchetto è una specie di centro di cerchi concentrici che stanno cominciando a dare i suoi effetti, però dobbiamo tenere duro perché probabilmente riusciamo a far perdere la pazienza marinese come aveva già persa 3 mesi fa. Forse non lo sapete, ma 3 mesi fa l'impresario qui aveva già detto mollo tutto, è stato quelli puntini di Cacciari che gli ha detto no, per carità, tieni duro, perché aveva già mollato la storia, voleva i soldi indietro che aveva speso per Celana e fine della trasmissione. Noi adesso vogliamo fargli perdere di nuovo i nervi in maniera che l'affare svanisca e finalmente mettano parola fine a questo progetto. Quindi siamo qui, buon divertimento, riprende la musica e teniamo duro.
amico albero. Prima della musica, Roberta, l'altro pezzo, 3 poesie, giusto 3? Parole embrionali. Il volto scuro, piegato verso terra, panchine allineate, ceri, processione di incensi, vibrazioni, silenzi morti, attimi. E come parole embrionali queste mani legnose stringono la mia, sempre più forte, la stretta, dice, non ci lasciare. Alberi, cuore aperto, dolore e spine, confessioni, peccati e non ti assolvo per quanto stai commettendo. Polvere di legno, ciò che rimane, a disperdersi nel vento. Vita adunche, ricurvo e contorto, il tronco ha vissuto la storia del tempo, corrucciato, lo sguardo attonito. Vita adunche, tremanti, stremate radici, assetate d'affetto, assetate d'acqua. Stormi di uccelli stanno per migrare distante, distante mia anima, profonda e dannata. Che male ho fatto per nascere ciò che sono? Un albero, abbandonato al volere di qualche uomo. Banchetto, una tavola, poesia, musica, persone. Ho visto animarsi il mio parco nella mia città, Mestre. Una città maltrattata, sporca, calpestata, violentata, svenduta, prostituta. Ho visto lottare molti per tenere in vita l'ossigeno del mio piccolo regno verde, rinnegato cielo della speranza, vista crescere tra l'erba, estirpata come gramigna. In deliquio osservo lo stantio crepitare della polvere, fra le giunture del mio tronco. La mia città muore, d'asma metropolitana, senza respiro, specchiandosi nel fiume Marzenovo, verde marcio. Marcio come la litosi chimica tra poche manciate di fiori appassenti. Nella mia Mestre voglio alberi, verde, voglio un fiume che se non azzurro, che gli somigli. Voglio vederli sorridere i bambini domani. Dopodomani sarà già troppo tardi. Grazie, lascio lo spazio alla musica. A dopo. Ti perdo la camicia. Sì. Però bene, molto bene. E perché mi hai passato la camicia? Io ci metto la testa che va al fuoco. Cinque anni.